Ultimo giro. Fatti un goccio. Yeah! Schiva questo. Arriva l'aperitivo! Ora della rissa. Pronti a far baruffa. L'unico problema che ho con l'alcol è quando lo rovescio. Non mi stressare. Sì, sì. Mi serve del grog. Oh sì. Fatti un goccetto. Ok. Diamo inizio alla festa. Ti sbronzo come un babarrum.